Buoni amici e bravi maestri non li devi mai abbandonare. Ricchezze e onori sono come un sogno, ma le buone parole mandano sempre profumo. Come agire seguendo la via è l'unico mio pensiero, quando veglio e quando dormo. Trovare la grande via è sempre difficile. Non sappiamo dove stare tranquilli. Il vuoto e l'essere non sono che segni. Il sacro e il profano non hanno confini. Inseguiamo ombre, attaccandoci alle cose. Pur lasciando l'errore, non troviamo la verità. Questa si ottiene solo con lo sforzo personale e un po' di malizia ce ne allontana. Tagliare legna, attingere acqua, raccogliere verdure. Devo affrettarmi prima che piova. Il sole ha terminato la sua corsa attraverso il cielo. L'eremo è lontano, la bisaccia pesante. Da giovane lasciai inchiostro e pennello, desideroso di seguire la via dei saggi. Con una borraccia e una scodella ho pellegrinato per molte primavere. Tornato nel paese natio, vivo solo, in una capanna, sotto le montagne. Il canto degli uccelli è la mia musica. Le nuvole del cielo sono i miei vicini. Nell'acqua che scaturisce dalla roccia lavo i miei vecchi panni. I pini e le querce della montagna mi forniscono la legna. Nella tranquillità e nella pace passerò i miei giorni per tutta la vita. Questo era il mio antico eremo. Oggi vi sono tornato solo col mio bastone. Crollati i muri, volpi e lepri vi entrano liberamente. Il pozzo, circondato da bambù, è vuoto. Ragnatele pendono dalla finestra, sotto la quale scrivevo e leggevo poesie. I gradini del giardino sono sepolti dalle erbe. Un grillo freddoloso canta davanti a me. Vi giro attorno e non mi decido ad andar via. Con nostalgia contemplo il tramonto. La palla di stoffa colorata che porto nelle mie maniche vale più di 1000 monete. Nel farla rimbalzare nessuno mi supera. Se mi chiedete il segreto, questa è la risposta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In un fiocco di neve che presto si scioglie c'è tutto l'universo. Da tutto l'universo scende un fiocco di neve. Nella campagna di Ivamuro c'è un bellissimo pino. Quando l'ho visto, tutto bagnato dalla pioggia, gli ho parlato. «Oh caro pino, se tu fossi un uomo, ti presterei il mio mantello, o ti coprirei con la mia veste, povero pino». A tarda notte prendo in fretta l'inchiostro e col volto allegro di sakè faccio scorrere il pennello. Voglio uguagliare il profumo dei fiori di pruno. Sono vecchio, ma non voglio essere inferiore a loro. Se la mia veste fosse tanto larga, vorrei coprire tutte le sofferenze che sono nel mondo. Non so perché, ma mi sento triste al primo vento autunnale che fa tremare la paglia del riso. Nell'ascoltare la voce del torrente coperto di muschio che scende dalla roccia, anche il mio cuore diventa trasparente. Adorazione al mattino, adorazione alla sera. Solo nell'adorazione passo la mia vita. Mi rifugio in te, datore della vita, o Bodhisattva, che non disprezzi, unico essere in cielo e sulla terra. Per chi vede bene non c'è altra legge. Niente da togliere, niente da aggiungere. Quello che aggiungiamo non è nuovo. Quello che togliamo è nascosto vicino. Guardo la palla che tengo nella manica. Certamente ha un bel colore. Questi pezzetti che ho letto li ha scritti Daigu Ryokan, un monaco buddista giapponese, nato nel 1758 e morto nel 1831. Da giovane era un samurai,
fece la cerimonia tipica dell'investitura samurai a 15 o 16 anni. E a 18 anni entrò in un convento buddista. Questi frammenti sono poi stati tradotti in italiano, quelli che ho letto, da Luigi Soletta. E io li ho letti su un bel volumetto intitolato Poesie di Ryokan, monaco dello Zen, a cura di Luigi Soletta.